Per fare il mio numero questa volta ho portato un telecomando C'è una cosa molto semplice, voglio fare un po' di zapping con voi Ok Ok? Proviamo? Dai, cominciamo Quando lo sai che ti manca qualcosa Sapevo che alla fine era difficile, ci ho fatto matto di tre volte ad allungare Ma ho capito che bisognava giocarla all'ultimo giro Cos'è che ci cattura fuori dalla macchina? Cos'è che ci fa stare sotto ad un portone? Cosa ci prende? Cosa si fa? Quando si ama davvero, mi spero Qualc'amore dai Ti cambiò neanche un po' Nell'altro non vi sei Purezza e fedeltà davanti agli occhi Ma tu chi sei? Ci credo che non lo so dire Un angelo disteso al sole che è caduto qua Nuda verità E fa l'amore anche l'anima Anche a miseria non posso né scendere né salire Né scendere né salire Né scendere e né salire Rimango qua Dai, metti il piede là dove c'è quella sporgenza Quella sporgenza lì a forma di zoccolo di gnu Non conosco lo zgnu, devo conoscere lo zoccolo di gnu L'altro mettilo là dove c'è quella rientranza in basso Qual è il rientranza? Quella rientranza lì a forma di vertebra di moffetta Dimmi com'è la moffetta, avanti Ho detto vertebra e dentro non si vede E' molto più bravo dell'altro Beati in loro pure Se scendiano le fese con le belle Se c'è neanche noi E farle guerra a mire e poi la pace Seconda stella destra Questo è il cammino E poi dritto Fino al mattino E poi la strada La trovi da te Porta all'isola Che non c'è No, a me non mi hai imitato Ti è rimasto male Cento per cento, sì! Fatto! È ruggiocca Bravo! Grazie! Che fatica! Grazie, grazie davvero Passa un telecomando Hai superato te stesso Bravo, troppo bravo Grazie, grazie davvero Un altro passo Ora non possiamo esagerare Con i complimenti Perché dobbiamo sentire Gli altri due Ma penso che sia stato evidente Il tuo miglioramento Quindi... Grazie Sto tremando Sono emozionatissimo Bravo, bravo Bravo, bravo Sono felice di riconoscere Che ho sbagliato No, ma non ho problemi A dire che ho sbagliato L'altra volta Avevi fatti molto più veloci E non era facile Stasera secondo me Sei anche più in forma Hai fatto un ramazzotti Da antologia Che è il più difficile di tutti Grazie Grazie mille Ce l'ho Grazie Grazie